Ho appena realizzato che il mio cane nei suoi due anni di vita non ha mai saputo quale sia il mio nome Quindi adesso lo andremo a rivelare e vedremo la sua reazione Sei pronto Yuko? Non ti vedo molto convinto Yuko è arrivato il grande giorno, piacere mio, il mio nome è Marty, sì esatto